Questo meritava. Oggi ragazzi, food tour a Zagabria. E come a Vienna, madonna che testa, e come a Vienna i parcheggi moto ve li scordate. Oggi vi facciamo vedere dove poter fare una buona colazione, prendere un buon caffettino e dove fare una buona, non mi ricordo quell'altra. Dove mangiare bene? E dove mangiare bene a Zagabria. Bravo amore, hai fame? No, neanche un po'. Come no? Davvero? Speravi, eh? Qui quando entrate fate la cassa, dite cosa volete, portate le paste al tavolo e poi loro vi portano quello che avete scelto da bere. In più c'è questa cosa fantastica, l'acqua con il limone free, che io ho una sete che ve la raccomando, guarda che bellino che è. Loro qui sono famosi per questo craffin fatto a funghetto, ce l'hanno sia al cioccolato che alla crema. Mamma mia! Direi che il ragazzo merita assai, cioè è bombato di roba. Vi faccio vedere la faccia del mondo così. Sfogliatissimo, tovagliolino. Toma, aspetta, per l'amor di Dio. Buono. La parte della pasta è molto morbida come l'effetto che ha il panettone quando mangiate a Natale. Poi la parte dentro della crema è una crema di cioccolato, questa qua, perché sembra che l'abbiano fatta come la crema pasticcera. Se fosse con il cacao sarebbe molto più scura, invece questa qua è più chiara, quindi è fatta con il cioccolato. E adesso aggrediamo questa che è fatta sempre con la pasta sfoglia, poi ci sono su tutte le mandorle a lamelle e questa che dovrebbe essere una peschina sciroppata. Vorrei vedere se dentro alla peschina sciroppata c'è una sorpresa. Come sempre. Non è male a presentarsi. La pasta sfoglia fa un gran profumo quando il laboratorio è dietro la cassa, che si vede come lavorano e quindi la roba è sempre tutta strafresca. Cioè, sfogliate comunque. La peschina è buonissima, è molto morbida però rispetto anche a quelle che faccio io in casa che sono un po' più, rimangono un po' più durettine. La sfoglia è poco burrosa, quindi non è stomachevole per niente ed è un po' come dice il Monster, ricorda un pochino il panettone, non è rocchiarella come quella che intende lui del croissant, ma visto che hanno anche i croissant, perché privarci di un croissant? È bassino come il nostro, non ha la schiuma. Monster, diciamolo come va detta. Non mi piace un granché. Passiamo al croissant. Il mostrino non era felice perché ho scelto io la roba da mangiare, perché vi volevo far vedere delle cose diverse dal solito. Alla fine ho dovuto prendergli anche un pano al cioccolato. Caro arrabbiato perché costa 2,20 €. Voi sapete che il panno al cioccolato non è bombato di crema pasticcera, ci sono solo i 2 bastoncini di cioccolato, normalmente fondente, perché quello al latte tende a sciogliersi molto di più in cottura. Comunque il profumo si sente che è roba appena fatta, su quello costerà anche caro, ma... I morsi piccoli del Gorilla Lilla. E basta! Oh, finalmente! E invece la prima mandata è costata 9,40 €. Diciamo che siamo perfettamente allineati, anche un pelino sopra i prezzi nostri di Bologna purtroppo. Adesso andiamo nel prossimo posticino.
adesso deve essere dopo questo del nostro caffettino delle 10:30. Quando arrivate al tavolo se arrivate verso l'ora dell'aperitivo avete anche i cocktail che ve li fanno anche col caffè, tra l'altro il martini espresso. Poi hanno 3 tipologie di caffè, queste 2 che vi dicono che aromi hanno sono caffè non decaffeinati e poi hanno il caffè decaffeinato che è l'unico, è questo. Tra l'altro loro si fanno arrivare direttamente il chicco di caffè e poi lo tostano loro. Questo è il Brazil, che a vederlo così sembra normale, voi direte, no? E questo invece è l'Etiopia. Io qua sento quasi quel pizzico di dolce che si sentiva nell'altro caffè. Perché bevi anche il mio. Voglio sentire. Quale mi piace di più? Tu filma intanto, Rosy. Scusa, me l'hai già ciucciato? Capra! Sono molto forti, sono per zucchero. uomini duri e quindi io non sono un uomo duro, sono un tenerone. Quindi alla fine mi hai dato l'Etiopia, giusto? Esatto. C'è poca schiuma, ma c'era anche poca schiuma in quelli che avevamo bevuto, mi sembra, a Bologna. C'è un episodio dedicato alle colazioni con la pasta e il caffè e anche a Bologna ci sono dei posti che fanno il caffè da paura. Ah, ecco. Amaro, È amaro, però amaro. ha un sapore. Suo. Che Questa- diceva la signora non Allora- usare lo zucchero? No, è impossibile Ah, per me. vabbè. Nel tè no, ma nel caffè sì. Notevolmente meglio. Forse l'albicocca mi sono un po' suggestionata a leggere, però qualcosa di che ci possa assomigliare si sente. È molto aromatico rispetto ai caffè, quelli da sbagiuzza del bar normale, e questo si sente che è un'altra cosa comunque. Questa è la versione Brasil dove io gli ho già messo dentro il mio zucchero. Si sente proprio questo urto del caffè loro. Dell'aroma. È buono, però tabugno. A me piacciono tanto i mercatini fatti così, sono veramente deliziosi, anche perché poi rispecchiano tanto la cultura delle persone del luogo. Il Monster sta cercando di portarci a pranzo in una conoba. Il Monster diceva più turistico di così, ma in realtà questo è il mercato Dolac, è il loro principale mercato. Ci sono tutti gli agricoltori della zona intorno a Zagabria, vengono a portare frutta, verdura. Ci dovrebbe anche essere un angolino con la ciccia e qui si riforniscono anche tanti ristoranti della città. Io mi riferivo al locale che hai dietro di te con pizza, lasagne e pasta. E sono i posti dove noi non vi portiamo neanche sotto costrizione di minaccia. La porta di pietra fa parte del sistema difensivo della città di Zagabria ed è l'unica ancora esistente. Costruita nel XIII secolo, al suo interno si trova la cappella dedicata alla Madonna della Porta di Pietra, che è la patrona della città.
Oggi siamo a pranzo in una conoba qui a Zagabria. Per chi si fosse collegato solo adesso sul nostro canale e non avesse visto tutti gli episodi precedenti dedicati ai Balcani di questa vacanza, la conoba è la taverna tipica croata. Qui inizialmente si vendeva il vino insieme del cibo tipico. Oggi si sono un pochino più evoluti, sono un po' più dei ristoranti fighetti, però servono comunque le cose della tradizione culinaria della Croazia. Il risottino che ho preso io è al nero di seppia ed è tipico croato. Non so perché abbiano dato il cucchiaio, francamente, però. Perché hanno capito che personaggio sono io. Sa di mare, il riso è un po' impappato, si vede qua, non è sgranato, vedi? Beh, è un risotto, amore. È un risotto e quindi così deve essere. Delicatissimo. Ecco, vedi che uno dice il nero di seppia è forte. Delicatissimo. Allora, a mio avviso, il colore del nero di seppia non rilascia nessun sapore. È un qualcosa di cromatico. Dentro sono pezzetti di seppia, quindi giusto? Esatto. Io ho preso gli involtini di lombo di maiale avvolti nella pancetta e con un ripieno, se non ho capito male, di formaggio. Ah sì, proprio una botta così per rimanere leggera. Com'è? Questo è squisiterrimo. Poi la patata, la cipolla rossa. E queste non sono lessate, sono come, non lo so. Forno. Però sono, sì, esatto, con il suo peperone, il fungo, ma questi qua valgono tantissimo la pena perché la pancetta, questo l'hanno cotto grigliato, ha preso il croccantino, ha perso anche il grasso. Ah, ecco, vedi dov'è? Vedete dov'è il formaggino? Che esce. Questo meritava. Abbiamo speso 48,50 e adesso andiamo alla prossima. In questo parco grazioso e piacevole noi vi salutiamo e vi ringraziamo per aver seguito fino adesso le nostre vicissitudini. E noi ci vediamo al prossimo episodio, che sarà l'ultimo, ma saremo in Italia perché domani rientriamo a casa, ma prima c'è ancora una cosa goloserrima che dobbiamo farvi vedere. Ciao! Ciao! Ciocchettino.